E ragazzi, come va? Io sono FeriNiki E sono Stef e che si giochiamo a Stick Fight E oggi siamo qui con un nuovo gioco appena uscito Molto molto simpatico, perfetto da giocare in quattro E quindi oggi saremo in compagnia di Lion e Anna Esattamente, preparatevi perché questo gioco è caotico a livelli incredibili Allora, cadranno armi dal cielo che potremo raccogliere per sparare Ogni mappa sarà totalmente diversa Ci saranno delle cose che capitano che diciamo Ci disturberanno, ci ammazzeranno, ci butteranno giù di tutto di più E ovviamente l'obiettivo sarà rimanere in piedi come ultimo Ogni volta che qualcuno rimane in piedi come ultimo ovviamente vince È molto semplice, Feri, quindi Stef vincerà tutti i round No, non li vinci, no, per niente Ehi là Mamma mia Lion è un'arma per te Io ho una katana, mi dispiace Calmi, calmi Calmi, calmi Ok Voi dovete soltanto dire se volete Cos'è? È un missile Feri mi ha attaccato a un missile Non ci può, allora sei lontano da me, grazie Aiuto Io ho già dimenticato chi è cosa Secondo me dovremmo ricordarcelo salvare Feri è verde Io sono verde Ma guardate, un ragno mi ha catturato dall'albero Ma tu sei giallo? Anche a me stanno prendendo dagli alberi Non riesco a muovermi Ma cos'è sto schifo, aiuto Non lo so Chi mi ha fatto esplodere? Scusate, io scappo Chi è rimasto? Sono morto Siete tu e Anna Tiana Aiuto Anna prearmata Non ti lascerò vincere Ma che schifo Cos'è sta? Ma perché viene bloccato da quella roba? Non lo so Non mi batte Non mi farò mai battere Sì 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 Ti batte Ti batte Guarda come Guarda che lo uccido Guarda come Prendi un'arma No Dai No Ho vinto Anna Io ti favo per lei tutta la vita Eh lo so L'ho visto Venite che vi sparo tutti Io ho deciso di nascondermi in un angolo Delle mappe Ahia Eh veniva No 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 Quella catana è arrivata a Fere Fere è armata State attenti No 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 La io scappa Scappa Sì scappiamo Eh io sto qui Non vi picchiare però Dai Aiuto Mi massacro Mi butto nella mischia Ho un'arma adesso Oh mamma mia è pericolosissima Siete rimasti solo voi due Cos'è questo? Non lo so Che fa? Guarda qualsiasi cosa sia L'hai sprecato sparando per terra Complimentoni Ma per ma come fa? Eh non stai giocare Steph Non stai mirare Ok ora si inizia Uh aiuto I seri No E io mi butto No E butto giù Mi avete incasso dato Chi è il giallo? Ah io giù Sei tu la io Sei tu il giallo Che furbo Ho capito tutto di questo gioco Mi chiamavano È vero Il pro Aspetta No Cioè Steph Zitto zitto Mi piace sta cosa E sono morto Anna Ma sei morto? Ma sentemi in piedi Guarda che non è vero Non è vero Controlliamo Fermami È vero Non era vero Te l'ho detto che non era vero È vero È morto Lasciatemi in fanno Andatevene Che vergogna Mi hanno scoperto Aiuto Lo spingo giù No Vai giù Vai giù Ti dico Eh ti ho steso Mi ho ucciso davvero È così impari Io mi ricorrico qua Vado vendicando Fere dai Vado vendicando No Aiuto No Vai Anna Che cavolo Ok Vigilo No Non ci credo Ironhorn.uav Mi volevate attaccare tutti Io volevo soltanto Adesso basta Adesso ci hai fatto veramente Arrabbiare Ma è caduto tutto E lui Mi ha fatto a cadere tutto Cioè lui approfitta Delle disgrazie altrui Sì esatto Esatto Basta Basta Ganchiamolo Eh vieni Eh vieni No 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 Presto l'arma Ce l'ho io adesso Prendi Aia Smettila Laio Sono un pazzo Sono un pazzo Scellerato Oh mio dio Allora c'è un certo Fugilappo No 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 Anna Ha vinto Anna Ha vinto Anna Meglio Anna che te Laio Stai fermo Stai fermo Stai fermo Ascolta Anna fermi Calmo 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 No dai Dai Stai fermo Non mi tradire Aiuto E adesso ti butto giù Dai Scusa Stef Dove eravamo Due contro due Dove mi stare fermo All'inizio della partita Mi sentivo forte Sono quello che sta Vince meno Sì Non capisco perché Però ho ucciso Anna Questo è buono E poi ucciderò Anche Fere Aiuto Anzi Stef Ammazzatevi da fuori Non ti avvicinare No Ok Spara Fere Spara Fere armata No Quello è mio No Sì Lasciatemi stare Fere dove vai Mi riparo Fere Vieni qui Non puoi scappare a vita Sì che posso Fere Aio ma cosa è successo Ok No No da brava Mi stai congelando A te Ecco cosa serve Ma dai Sweet dreams baby Non mi potevo più muovere alla fine No Non usarlo No No via Ferma Ma sono esplota io Lion Dai giù Ma cosa è successo Ma perché sei caduto Non lo so Non lo so Ma non mi prendevi nel mio schermo Perché No No Non mi piace No Fere Calmi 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 tutti Fere No Fere Calmi No È caduto da solo Siamo iete Fere Siamo iete Ok Opla Opla Ok L'importante è che cade Steph Un'arma Un'arma Fanno cadere Dove è un'arma Perché non arrivano Sparagli Vai Oh non so come L'ho sconfitto Forse con quel calcio in faccia Vieni qua a fare No vattene Ok calmi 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 Questo è facile Cos'è No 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 Cos'è quell'arma Non lo so Occhio Occhio Siamo rimasti solo io e Steph No no Ma forse è morta No sono morta Ok Aiuto No Ma dai ma perché È giusto Ho vinto Ok Ok basta Adesso Ok Forse no No Ok Ok calmi tutti Ma perché Fere sotto il blocco Ma non lo so No È rimasta vivanna Che deve sempre picchiare lion Adesso come funziona Aspettate No No Attentissimo Toglietevi Ma mamma mia Ci ho buttato tutti lì sotto Ci ho buttato tutti lì sotto Ok Tutto merito Ok Ok No Non lo so Non lo so perché faccio sempre questo L'ho capito troppo tardi L'ho capito troppo tardi È interessante Anche questo bisogna correre tutto il tempo Correte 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 E spingere gli altri No E vabbè E vabbè E vabbè E vabbè Andate giù E vabbè Aiuto Mio dio È stra difficile È difficile Aiutatemi No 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 la minigun Mamma mia Lion Dove sono? Sei morto Siamo soli ad Anna Sostarmi sono molto a doppio taglio Sì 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 Vieni qua Sì Rekt Ce l'ha fatta finalmente Adesso due Lion non ci picchiamo Non ci picchiamo Ok ok Tutti in cammina Corro Corro In corsetta In corsetta Salta Salta Aiuto Però dobbiamo prendere le armi Per sconfiggerle Non c'è Prendi la katana Ok ora vai No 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 Le faccio cadere Muoglino da sole secondo me Dici Sì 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 Ma perché mi ha ucciso Io sono andata dall'altra parte Mi ha ucciso No attento Arrivano sempre più scatole È un notazzo È l'industria di Amazon Andà chi saprà correre E saltare di più Ah no no Eh ma non è giusto Se salti tanto Muori lo stesso Capito E questo che posto è Vai nel ponte No Peso Dannazione Lion fai da bravo Vieni qui Fai da bravo No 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 Guarda che mi fate arrabbiare Dai Da bravi Che io mi arrabbio Dammi Oh oh No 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 Ammazza steff Ammazza steff Muori tu Si Ammazzate entrambi Ma tu perché ti nascondi Attaccalo E non sapevo cosa fare Chi vuole andare negli spuntoni a provare No Lion Ci vuole andare lion Faci non le ho vi calmi calmo non c'è bisogno sì che c'è bisogno non c'è bisogno troppo si è infilzata Malissimo una guarda anche fare anche fare Parliamone perché non c'è bisogno di andare facciamo è no no Aspettiamo un'arma ok ok vediamo per uno vediamo cercate da me la prima è tua la seconda è mia qualsiasi cosa sia ok Questa è tua ok va bene Ho una katana ok Ma me la prendere senza uccidermi Adesso gli capiterà tipo lanciamissili Non so cosa Non ci posso credere Era bellissima quella Chi è rimasta è rimasta Anna è rimasta Anna Si chiude Brava Ragazzi guardate sopra la testa Abbassatevi abbassatevi Mi ha preso Io mi sono abbassata Mi ha preso in pieno No ehi Attenti Ok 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 Ma è quella di tua appena Ma mi regalate le vittorie allora E qua cosa succede però con le catene Semplicemente ondeggiamo No non mi Non fare così Non fare così Non fare così Si rompono Travolo No Mi sa che si rompono se ci spari Ok Sì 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 mi sa che le ho rotte sparando Oppure basta anche colpirle No colpirle no Solo con le armi da fuoco Ok No Beh me l'hai spiegato e io l'ho fatto Ma potevi imparare in teoria e non fare la pratica Eh lo so hai ragione ragione poteva andare così Sembra complicata la situazione Molto Anna molto Questo è mio questo punto non mi picchiare tu Tutti dentro un buco tutto dentro un buco Ciao No schiacciati bene Ok ma tu dai ma tu sei morto come fai a salvarti Ma non l'ho capito non è giusto Non l'ho capito Oh mio dio Siamo in squadra Ok Prendiamo l'arma e spariamo Bisogna sparare alle loro catene No Ma Steph Ok Aiuto Ha una pistola Anna Dovevo vendicarmi da prima Aiuti Chi ha vinto? Andai Mi puttava una pistola in faccia ma ti sembra Perché tu l'hai fatto prima E dovevo vendicarmi Eh ho capito ma non era intelligente Andate via Via No No È il punto mio Vengo schiacciata qui sotto aiuto Ma perché no? Perché sono pro Cado più velocemente No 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 il ghiaccio non mi piace Il ghiaccio non mi piace Il ghiaccio non mi piace Scivolo Si spacca Scivolo Scivolo Sì lo vedo Si lo aiuto Oddio Vieni qua Lion Vieni qua anche una catana per te Siete pazzi Ma aspetta c'è Feri dall'altra parte Valla uccidere No lasciatemi pace Guarda dove è nascosta Prende anche il mitra mi sa Ci ho provato Ci ho provato Io prendo l'altra Non volevo morire per mano vostra Bene Mi è piaciuto come avete preso le vostre armi Sì grazie Dovreste farlo più spesso No vabbè questo è già troppo piccolo Fin da subito Via Ok Non uccidermi Uccidi gli altri No No Ciao Anna No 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 Uccidilo uccidilo Vai Che fa Brava Cos'era quel potere? Non lo so Hai Mi volessi dare? No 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 Ehi no Oh no Ha preso la katana super No me l'ha cambiata Perché sciocco È sciocco Cadi Devi cadere Non ci penso neanche Devi cadere Non ci penso neanche Male male Perché mi ha cambiato l'arma Avevo il coltello fortissimo Perché ne hai preso un'altra Perché sei fiocco A chi cade l'arma? Così A metà io non vado Io non vado È caduta Però È vero però Secondo me non ci saranno E poi Non sta sfruttando la tentazione di Stefano No aspetta aspetta Non ci saranno Anna sei su un gradino fragile Io l'ho vista cadere Per il più Anche io l'ho vista cadere Per il più No non è caduta Ok Ok Un'arma Oh no Anna No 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 Perché non l'hai presa? Perché ho paura Ma dovevi osare Eh ma ho paura Adesso la prossima cadrà su Anna Eh sì Eh sì Vediamo Armi Forza No è sempre Però una katana non è buona Non ti serve niente Anna tu devi Eh questa No Oh no Non ci credo Oh mio Dio Versa azione che ho visto fare Ad Anna da sempre È stata bellissima Mamma mia Matrix Ma è una gente segreta È stata fantastica Mio Dio Non la combattiamo più Nascondiamoci in un angolo E mi sentiamo qui Mi sa che quella pericolosa è lei Alla fine Cos'è quell'arma Anna? Non lo so Ha distrutto Aiuto Aiuto No Ma guarda Sparafere Sparafere No No Ma dove stava? No E si è messa lì in un angolino Il gradino della vita Resisto Resisto Eh ma prima o poi cade Anna Tu aspetta Mi sto salvata Ma cosa sta succedendo? Nascosta Sì E non cado Prima o poi cadrà un'arma È un gioco di resistenza Io da qui non la posso prendere Ok In mezzo No Anna tu Tu adesso devi fare di nuovo come prima Tu quando vedi un'arma Ti lanci Questa No Eh beh però te la sei gestita bene Era una buona azione Era una buona azione È stata che la mia buona tecnica Ripalarmi lì sotto Perché se riuscite Lasciateci un bel like Se la prima volta che avete un altro video Potete considerarmi Da di iscrivervi Per non perdervi gli altri episodi Ciao Alla prossima Ciao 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 Ciao